l'unica coppia che funzionerebbe. Siamo tu ed io, insieme. Saremmo perfetti. No. No, io vado al ballo della scuola con Nicky. Credo che ci sarà un temporale più tardi, lo sento arrivare. Era mica una milascia velata. Velata. Cambio filtro. Cioè, proprio cambio filtro. Se ne accorgono pure gli attori. Non è che è notte, sento uno freddo, più elegante. Cambio filtro. Che sto a fare? Te giuro niente. Ma che cazzo succede? Ma che è sto uragano? Perché so vivo? Perché ti voglio. Ah, ridaglie. Ho capito che oggi rimorchio. Bomba infarto. Ah no, sono le ferite che tu mi hai fatto. Vendetta vera. Ti sacrifico per la nuova era. E se vinco io, potrai fare di me ciò che vorrai. Potrai fare di me quasi tutto ciò che vorrai. 4-5 frame ho fatto. Come ti permetti? 4-5 frame dopo, fatto. Basta, dai, che non mi piace rovinare le mie future proprietà. Non t'ho ancora dato il rogito. Ascoltate, sta succedendo una cosa stranissima. Buongiorno, tesoro. Stiamo insieme da 6 mesi. Come? Elizabeth è in gamba, non fartela scappare. Wow, wow. Che succede? È come se vivessimo lo stesso giorno. È tutto così diverso. Non capisco di che parli. Sì, certo, Elizabeth. Come se tu non ne sapessi niente. Siamo in un universo parallelo, Toby. Ho soltanto scelto quello in cui noi due stiamo insieme. Quello in cui, guarda caso, nessuno mi sopporta. Sì, sfortuna. Mi spiace. Ma questo universo è reale come gli altri. Fattene una ragione. Non c'è niente che tu possa fare. Non puoi sfuggirmi. Per cortesia, ammetta la sua sconfitta e firma sto documento che mi concede l'esclusiva sull'uso del tuo essere. Questo è folle, non funzionerà mai, non puoi costringermi a sentire qualcosa per te. Risposta sbagliata. Aia. Mi avrebbe fatto piacere. Di che stai parlando? Dicevamo, la proprietà del tuo essere. Insomma, è solamente un ballo, la cosa importante siamo tu e io. Il vento, come quando mi ha quasi colpito quel fulmine. Firma il documento, dai. Non firmo niente. Beh, hai detto che se perdevi firmavi, eh. Ma mica ho perso. Sicuro. Mi costringi a fare un taglio al mio futuro investimento. Ti conviene firmare. Che scegli? Non mi costringi a sbarrare l'occhio. Scelgo la trazione vitumana delle opzioni sopracitate. Potresti ripetere? Sto cazzo. A Gatsu conveniva firmare. Guardalo, ti fa vedere l'altro lato di Griffiths. E che poi farà pensare Gatsu. Ah, questo c'ha un viso da bambino. Però tira fuori quell'espressione da pazzo malato, madonna mia. Vabbè, Gatsu ha perso. Ho perso, lavorerò per te e basta. Ora sei mio. Va bene. Non è mai voluto nessuno così tanto. A proposito di Elizabeth. Ehi, non ne voglio più sentir parlare finché non avremo vinto il primo premio. Sì, ma tu conosci Elizabeth, no? Ma io non provo galla, fidate. Ma che hai paura di lei? Io? No, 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 no. Il fatto che studi quando stiamo nella stessa stanza o troppo vicino, quando penso a lei, o che mi sveglio di notte urlando da quando la conosco, sono sfortunate coincidenze. Ora diranno che sono cattiva, ma non ne vedo il motivo, guarda. Che devo fare? Me voglio far notare. La friendzone fa cagare. Ti
chiamo io domani. Che bello! E poi io ti manderò tutti i whatsappini ogni giorno, di ogni ora, di ogni minuto. Ma cazzo, siamo nel 2005. Stiamo ancora con gli SMS. Che dura la vita di una ragazza di sti tempi. Dovremmo farci la tariffa you and me. Non vedo l'ora, ma collerò sempre, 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 sempre. Agrifissata! Per farla sta zitta! Dicevi? Oh, per 12 ore dovrebbe sta buona. Ora va a casa, su, che dai fastidio qua a mezzo, dai. Ciao, ci vediamo, guidate con prudenza. E la miseria, ormai non cammina più. Lei sta ferma? C'ha gli ormoni che sono tutti in circolo? Va che faccia, che la trascinano via. Jack, mi dispiace. Non funziona, Elizabeth. Come? Tu non ti fidi di me. È inutile. Finiamola qui. Ci vediamo. Jack, ti prego, ti ho detto che mi dispiace. Elizabeth, pensavo che potesse nascere qualcosa di bello fra noi, ma... Senti, non mi piacciono questi giochetti. A te non importa. Mi importa, davvero. E posso provartelo. Ma allora, ha intenzioni serie con sta ragazza? Ebbene sì. Davvero? Ebbene no. Anche questo fa parte del mio piano. Deve innamorarsi di me, così che faccia quello che dico io, quando lo dico io. Ma non va mica bene. E più si innamorerà di me, più farà come dico io. La sta illudendo, non si fa così. Allora è vero quello che dicono di voi, che siete senza anima. So castano chiaro. No, cioè, razzista. No, cioè, rossista. Vi voglio bene a tutti, scusa. Più per culo tutti, a ruota, a giro. Scusate a tutte le carotine che mi seguono. Insomma, non si fa! Sei meglio te, fanculo il Natale, e viva il mare! Elizabeth stava per dirmi come ha fatto a diventare un genio. Può sta tranquillo, Jack! Sto cazzo, Jack! Cosa? Senz'altro, Jack! Ah! Non te preoccupa, sorella, perché ora io te voglio bene. T'ho mai cagato in vita mia, ma proprio adesso finisce il film. E allora dai, dammo se un bacettino, famo sto lieto fin! Fine! Che bello, mi sono tagliato a fare le canzoni ora.